NAPOLI Il sindaco le cose lui da solo non le poteva mai cambiare C'era la voce che volete liberalizzare la droga, è vero? Lei o è un ingenuo o è un sesso Mi vogliono incastrare Ma chi trama nell'ombra per distruggere la sua vita? Con la mafia e con l'amor bisogna confidere Non la pensa così Nicolino, infatti dallo e dallo si spezza pure il metallo Ha suscitato tanto clamore negli Stati Uniti Grazie